Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio a tutte. Sono Francesco Vignarca, sono il coordinatore delle campagne della Rete Italiana Pace Disarmo. Benvenuti a tutti a questo appuntamento, sarà internazionale, lo terremo sia in inglese che in italiano, per presentare un nuovo strumento, l'Arms Trade Litigation Monitor, e per presentare anche quello che questo strumento andrà ad aiutare, cioè le campagne internazionali che utilizzano anche le azioni legali per coordinare, per gestire, per opporsi a il commercio di armi irresponsabile, un commercio di armi che favorisce i conflitti e le violazioni dei diritti umani. Quindi per gli italiani tutto il webinar sarà tenuto in inglese, io tradurrò in consecutiva per dare modo a tutti di comprendere. So this is my welcome for the international audience. Thank you for joining us this afternoon. We will start shortly this webinar about the Arms Trade Litigation Monitor and the legal action that are taken against irresponsible arms trade. And with me today, there are a couple of friends from Saferworld. So welcome to Sanjana and to Roy from Saferworld. Welcome to this webinar. And thank you for joining us. Well, thank you. Of course, this is the good thing about live streaming. And maybe someone is calling you from some ministries or from international organization. No. You know that you are a very important person. That's the vet about my dying cat, to be honest. But anyway, we'll save that for later. Hi, everybody. I am Roy Asbister from Saferworld. Saferworld is an independent international organization that works to prevent conflict and to build safer lives. I thought just to start... Please let me translate. Roy Asbister, oltre a essere un amico, lavora per Saferworld, che è un'organizzazione britannica che si occupa di prevenire i conflitti in giro per il mondo. I thought to start, I'd give a little bit of background to why the Arms Trade Litigation Monitor exists, and basically it stems from the Saudi and UAE-led coalition and their invasion or their campaign in Yemen, which started in 2015. Prima di iniziare a dare qualche dettaglio, è importante capire perché esiste questo Arms Trade Litigation Monitor, che ha preso il proprio avvio dalla questione legata all'intervento della coalizione a guida saudita ed emiratina nella guerra in Yemen dal 2015. Basically, the whole Yemen campaign exposed a gaping hole at the heart of EU arms export controls, arms export management. E tutta questa situazione legata a questo caso della guerra in Yemen ha reso evidente come ci fosse un grande buco nei controlli possibili da parte della Unione Europea sull'export di armamenti. So when the whole system is premised on national laws, an EU composition, an international arms trade treaty, which says that arms exports will be refused where there are certain potential negative consequences identified. So, for example, violations of international law. Tutta la struttura di questa situazione riguardante l'export di armi si basa su tre elementi: le leggi nazionali, la posizione comune dell'Unione Europea e il trattato internazionale sul commercio di armi, che dicono fondamentalmente che non si possono esportare armi quando ci sono alcuni criteri, quando ci sono alcune situazioni che non devono verificarsi, soprattutto su impatti legati alle regole internazionali. The problem is that when kind of other imperatives appear, such as financial rewards, perceived foreign policy advantage or security advantage, these laws, which are supposed to restrict arms exports, tend to get ignored.
Il problema è che quando ci sono altri incentivi, come quello finanziario, quello di politica estera o di vantaggi di sicurezza, queste norme sull'export di armi tendono ad essere ignorate. And a number of EU and other states identified the transfers to Saudi, to UAE, as too significant, too important, too valuable to their own industry to ignore. And so many states were supplying as much as they could to be used in the conflict in Yemen. Il problema è che molti stati, sia dell'Unione Europea ma anche altri paesi, hanno individuato questi trasferimenti di armi verso i sauditi, verso gli Emirati Arabi, come troppo importanti, troppo validi da vari punti di vista per essere fermati, e quindi hanno fondamentalmente detto sì a tutto quanto era possibile esportare. Now, there were efforts, many efforts by civil society. Civil society was very motivated across a whole range of countries to challenge what the governments were doing. But all these efforts were basically amounting to nothing. And then I think people started to see that these transfers were so obviously illegal. Well, if they're illegal, how about we use the courts? We move into the legal space to challenge what governments are doing. In molti paesi la società civile ha tentato di fermare e di bloccare queste esportazioni, non riuscendo molto a esercitare la propria pressione e non avendo risultati. E siccome queste esportazioni erano così evidentemente illegali, molti hanno iniziato a pensare: perché non ci spostiamo proprio sull'ambito giudiziario per cercare di fermare questi export di armi? And there had been a few very isolated cases of this being done in the past. But this time, with the conflict in Yemen, there was a whole range of cases, starting with a case in the Netherlands in 2015, then moving on to the United Kingdom and Canada in 2016, Belgium in 2017, and then there's France, Italy, South Africa, United States, all in those coming up through to 2020, 2021. E quindi ci sono veramente stati dei tentativi. In passato erano stati sporadici, qui invece col caso della guerra in Yemen ne abbiamo avuti diversi. Paesi Bassi nel 2015, Gran Bretagna e Canada del 2016, nel Belgio del 2017, poi è arrivata la Francia, vedremo anche il caso italiano, Sudafrica, Stati Uniti, che si sono tutti verificati, diciamo, negli ultimi 3-4 anni. And so this is where we started to come to the idea that there was a value in trying to capture all this activity that was going on. That's and we'll come back to that, but it's just to mention that all the cases I've mentioned almost universally about Yemen. There is an aspect to the Dutch case which looks at Egyptian domestic practice. But so far it's largely about Yemen, but that obviously could change in future. Proprio per questo motivo, perché abbiamo visto che c'erano così tanti casi che si stavano verificando, abbiamo deciso che ci fosse un valore nel cercare di raccoglierli, nel cercare di avere informazioni su tutti. Quasi tutti i casi riguardano principalmente la situazione dello Yemen, del conflitto in Yemen, tranne solo il caso olandese che ha un aspetto più secondario e particolare sull'Egitto. And just to be clear on what the website covers and what it doesn't, we're only looking at the authorized international trade in arms. So this is where a government is making a decision that it is acceptable to transfer arms across international borders. We're not looking at just at domestic cases. We're not looking at smuggling, where a broker, for example, is trying to move equipment against the wishes of the government. It's about the authorized international trade in arms. È importante capire che il website si riferisce ai casi di vendite autorizzate dai governi, cioè dove il governo ha deciso di mandare le armi, non casi interni, non situazioni di traffici dove appunto c'è qualche trafficante che illegalmente, contro la volontà del governo, sta mandando armamenti. Now, my colleague Sanjana will go into the website in more detail a little later on.
but we thought it might be interesting to start off just to look at in a little more detail at some of the cases, not all, but at some of the cases that have come up. And we thought, given the audience, maybe we'd start with the work that's been going on in Italy. So I'll hand back to Francesco now to talk through the Italian cases in a little more detail. So we decided that before going into deep about what is happening and what is covered by the website, we could start with some details. I'm sorry, I'm doing in English. Scusate, si è deciso non solo di guardare il website, Sanjana poi ne parlerà, ma di iniziare a raccontare qualcuno dei casi, partendo proprio dall'Italia, visto che questo webinar è, diciamo, in un certo senso ospitato da Rete Italiana Pace e Disarmo. E quindi partirò io, anche in questo caso faremo comunque una doppia traduzione, di modo che ci sia la possibilità anche per l'audience internazionale di muoversi in questo senso. So I will start starting about the Italian case. We in the past tried to move also into the legal realm in our efforts to stop this kind of problematic trade. On the one hand, we did not abandon the political pressure, and we were able, through political pressure, for instance, in this specific case of Yemen, to pause and then scrap some deals that were made about bombs and aerial missiles produced in Italy that ended up in Yemen. Ho spiegato il fatto che già in passato ci eravamo mossi in un certo senso nel cercare di muoverci anche sull'ambito legale a riguardo appunto di questa situazione, però ci siamo comunque mossi anche sugli aspetti politici. La nostra pressione, per esempio, è riuscita, grazie a molte organizzazioni, a fare in modo che le autorizzazioni di bombe e missili d'aereo verso Arabia Saudita venissero prima messe in pausa e poi addirittura eliminate. But we thought that this was not possible without a legal case, because the legal case put a lot of pressure on the officials, because it was not dismissed. The international audience should note that in Italy, there is not such thing like litigation, like in the English context. In Italy, when you bring out with a complaint some notice of crime, then the prosecutors must look into that. And if they found some evidence, then they must start an inquiry. We produced a lot of evidence. There was a few tries in 2018 which were not quite importantly based on evidence, but then with the help of ECCHR in Berlin and more specifically of Muatana, this NGO in Yemen, we were able to produce a lot of evidence that actually the Italian bombs was found in the bombing sites in Yemen. And that was very important because that led to an official inquiry starting, and the inquiry lasted for at least 5 years. Traduco velocemente. Abbiamo già nel 2017 avevamo cercato di muoverci con alcune denunce. Ho spiegato all'audience internazionale che in Italia c'è, se c'è una notizia di reato, il procuratore deve muoversi, c'è l'obbligo dell'azione penale, ma si muove poi in un'inchiesta quando ci sono effettivamente dei dati a supporto. Inizialmente noi non eravamo stati in grado di produrli, ma grazie al lavoro di ICCHR, questo ONG berlinese, e soprattutto di Muatana, un ONG per i diritti umani in Yemen, siamo sempre stati in grado di dare delle informazioni che hanno portato quindi a un'inchiesta che è durata 5 anni. I'm not able now to really explain all the details of this story, but the prosecutor was able to find out a lot of documents that confirm what we were saying. But he asked twice to dismiss the case because he didn't try to put the case on the very specific violation of the ATT or the norms regarding arms exports, and neither to the complicity in murdering, which was something that we brought out, but it only concentrated on the abuse of power, which is a form of, maybe connection between the industry and the officials, providing them that they provide the license even if the license is not really due to be granted.
we ended up, unfortunately, this year with the second decision of a judge in Rome, because the first judge, when there was this decision, said, no, you have to go on with the inquiry because there are very strong evidence, and you cannot go on the international norms only because you want to provide economic advantage for the company. But the second time, the judge said that the case has to be dismissed, even, and it is quite important, and the last thing that I would say, but I have to stress this, even if the judge, I think for the first time in general, not only in Italy, but international wide, said that there was a violation of the ATT. But notwithstanding this violation of the ATT, the judge said, we have to stop the inquiry. We are thinking about next steps, but we'll talk about them later on. L'ultimo pezzo, noi purtroppo siamo riusciti la prima volta a fare in modo che non ci fosse l'archiviazione del caso, e in quel caso addirittura la giudice aveva stabilito che non si poteva andare oltre le norme internazionali anche se c'era un vantaggio economico. Nella seconda volta, come vedete dalla notizia dello scorso marzo, invece la GIP di Roma ha deciso che, nonostante, e questo è veramente cruciale, ci sia stata una violazione del trattato internazionale che dovrebbe essere maggiore anche addirittura delle norme italiane, non era possibile andare avanti perché ci si è concentrata solo sull'abuso d'ufficio e non sugli altri aspetti, cioè la violazione dei trattati internazionali e la complicità in omicidio. Quindi purtroppo questo è stato un risultato non positivo. But we are thinking of going on. So this is more or less the sketch of the Italian case, and I give the floor to you, Roy, again for the next few cases. Thanks, Francesco. So I'm going to just touch briefly on the cases that have taken place in France and in Belgium and in the UK. So if I start with France, the French government has issued licenses for billions of euros worth of arms to Saudi Arabia and UAE since 2015. For all sorts of equipment, aircraft, missiles, cannons, surveillance equipment, etc. Allora, partiamo dal caso in Francia. Dal 2015 in poi il governo francese ha garantito miliardi anzi di euro di licenze, di autorizzazioni per l'invio di varie tipologie di armamenti, missili, aerei, cannoni, sistemi di controllo, quindi davvero molte armi. There's been a few different cases brought, and they're very different in nature. So that the kind of first one and the most obvious one, if you like, is that there have been challenges made to the actual licensing decisions that the French government have taken to say, yes, it's okay to export this equipment to Saudi Arabia and UAE. Ci sono stati alcuni casi, per riassumerli, i più ovvi, i primi, sono stati quelli proprio che andavano a mettere in questione se ci fosse la possibilità per il governo francese di dire sì a questo tipo di autorizzazioni verso l'Arabia Saudita e gli Emirati. So unfortunately, cases of this type have been thrown out of court on the basis that it is simply not the court's business. It is up to the government to decide what it wants to do. And it is not a legal matter. It is not something for the court to get involved in. Purtroppo questo tipo di casi sono stati dismessi, ma senza nemmeno una discussione, perché i giudici, la Corte ha detto non è qualcosa che ci riguarda, è una decisione del governo, quindi non dovete portare alla nostra attenzione questa decisione perché è solo una scelta governativa. So that's a pretty comprehensive, clear, unambiguous decision, which is extremely disappointing. The second type of case that has been brought, and this is still ongoing, is about freedom of information, and it's asking for the customs to give information, specific information about arms exports that the customs is so far refusing to do. Secondo tipologia di casi riguarda invece un accesso agli atti, cosiddetti FOIA, e sta chiedendo alle dogane in particolare di poter accedere a informazioni sull'export di armi che attualmente le dogane francesi non stanno fornendo. So we wait for the outcome there, and there's another case being brought at the moment, which again is ongoing, and this is a criminal complaint that's been taken out against companies
for aiding and abetting war crimes and crimes against humanity. La terza tipologia di caso, anche questa che è ancora in corso, è invece diretta contro le aziende e le chiama in causa per una loro complicità nei possibili crimini di guerra e crimini contro l'umanità commessi durante il conflitto in Yemen. This case looks in particular at 26 airstrikes, and it's very similar, or it's looking at the same airstrikes as have been used in another case, which has been brought in front of the ICC, which is seeking to establish criminal liability for executives, company executives, and senior officials. And that case is currently with the Office of the Prosecutor, and it's asking the office to decide whether the case could actually proceed. Questo caso in particolare sulla complicità penale è stato fatto a partire da 26 bombardamenti, che sono gli stessi bombardamenti che sono anche oggetto di una comunicazione che anche Rete Italiana Pace Disarmo ha fatto alla Corte Penale dell'Aia. E in quel caso, anche in quel caso, il punto è dare una possibile complicità dal punto di vista penale sia dei manager delle aziende sia dei diplomatici e comunque degli ufficiali governativi che hanno stabilito l'export. This is quite similar to the approach we had in Italy, because for the first time also we were able to put the executive liability into the perspective of the case. Yeah, and just to be clear, in the French case, it's the complaint is only against company executives. In the French case, it's not against officials as well. Nel caso francese, diversamente da quello italiano e diversamente dalla comunicazione all'AIA, che il procuratore dell'AIA deve decidere se portare avanti o no, il caso è solo contro i manager, verso i manager delle aziende. Okay, so that's France. Now let's move on to Belgium. And of course, Belgium is a very strange country, or it's strange for export controls. It doesn't have a national system of export control. It breaks up into regions, into Flanders, Wallonia, and Brussels. Passiamo al Belgio, che dal punto di vista dell'export di armi è un caso molto strano, molto particolare, perché non ha delle regole, non ha un sistema nazionale riguardante l'export di armi, ma tutto è suddiviso nelle regioni, nelle Fiandre, nella Vallonia e nella regione di Bruxelles Capitale. And since 2017, there's been 4 separate claims. These have all been brought in the Wallonian region. And that's no surprise in that Wallonia is the heart of Belgian arms manufacture. It's where FN Herstal, the small arms manufacturer, is based. Dal 2017 ci sono stati 4 casi, tutte e 4 portati avanti in Vallonia. Non è un caso e non è strano che succeda proprio nella regione vallona, perché è un po' il cuore della produzione armata belga, in particolare con la presenza di FN Herstal, che è un grandissimo produttore di armi leggere. Now, Belgium is a relative success story in terms of the challenges that have been brought. Belgium's probably had the most success of any country, and that is despite the fact that they've had some serious problems in getting access to information, to the point where in some cases the challenges have been redundant because the weapons have already been exported before anything could happen in terms of legal process. Il caso belga è comunque un caso di successo, tutto sommato, rispetto a quegli altri, nonostante il fatto i colleghi del Belgio abbiano davvero fatto fatica anche solo ad avere l'accesso a alcune informazioni. Tanto è vero che in alcuni casi è successo che l'iniziativa legale è stata ridondante, perché quando finalmente si è riusciti ad avere le informazioni, le autorizzazioni erano state date, le armi erano già state esportate e quindi non c'era più possibilità di fermarle. So the Belgian cases, there have been victories here in that the courts have agreed that the arms to be transferred would be in contravention of Belgian law, and so licenses have been suspended and annulled. E il caso positivo è stato che appunto in alcune situazioni la Corte ha riconosciuto che quel tipo di esportazioni sarebbero state contro le regole belghe sull'export di armi, le regole della Vallonia in particolare, e quindi hanno cancellato queste autorizzazioni. But this is
one of those situations where you might think you won, but maybe you haven't really won. Because what the government did when the courts found against them is they simply cancelled the licenses and then issued the same license again. E questo è un caso che uno dice, bello, abbiamo vinto, ce l'abbiamo fatta, ma pensi di aver vinto, ma in realtà no. Perché cosa è successo? Che il governo ha cancellato le autorizzazioni che la Corte gli chiedeva di cancellare e hanno semplicemente emesso una nuova autorizzazione del tutto simile. So this is part of the reason why there have been 4 cases brought, because it's basically almost the same case going back to court. After the new licenses have been issued, those have been challenged once again. Ed è il motivo per cui ci sono appunto numerosi casi nella situazione belga, perché fondamentalmente è lo stesso caso che viene sempre riportato all'attenzione delle corti, proprio perché viene riportato dall'inizio nelle autorizzazioni governative. But the good news, this kind of pattern became interrupted in 2021 when there were small arms being exported to the Saudi National Guard. The Wallonian government was claiming that the Saudi National Guard was not active in Yemen. However, evidence came to light that indeed they were operating in Yemen, and this is kind of the point where I think the Walloon government kind of gave up on this point. La buona notizia che è arrivata nel 2021 è che in realtà a un certo punto il governo della Vallonia continuava a dire che alcuni tipi di armi leggere che erano esportate alla Guardia Nazionale Saudita potevano essere esportate perché la Guardia Nazionale Saudita non partecipava al conflitto in Yemen, e quando ci sono state le prove che invece partecipava, a quel punto il governo della Vallonia ha dovuto arrendersi e non continuare a cercare di esportare quel tipo di armi. So that's Belgium, and now the last of the other examples. And remember, I'm not going through. There's a lot more out there, but just for the interest of time, the last example comes from the UK. L'ultimo esempio, poi ce ne sono molti altri, li potete vedere nel sito web, è quello relativo alla Gran Bretagna. So basically, the UK will sell anything that's not nailed down to the Kingdom of Saudi Arabia. And over the course of the conflict in Yemen, they have sold billions of pounds of predominantly aircraft and the bombs and missiles that get dropped from those aircraft. Fondamentalmente la Gran Bretagna ha venduto di tutto e di più all'Arabia Saudita in questi ultimi anni, e riguardando gli aspetti legati al conflitto in Yemen, miliardi di materiale d'armamento, in particolare aerei, cacciabombardieri e le bombe e i missili che da tali aerei venivano sganciate per bombardare. So in the UK, what we're dealing with is basically what is called the irrationality test. The courts are not comfortable challenging the government over their decisions, what they consider a foreign policy decision. However, they do insist that the government is rational in its decision making. And so part of that is that the process the government follows must be sound. If the process isn't sound, the court becomes more willing to find against the government. In Gran Bretagna fondamentalmente il tutto riguarda un test di irrazionalità. In realtà i giudici di solito non hanno molta voglia di mettersi a mettere in questione le decisioni governative che vedono come decisioni sovrane di politica estera. Quindi se il procedimento con cui il governo alla fine manda queste armi è robusto, è assolutamente ben condotto, loro tendono a non entrare nel merito. Ma se si dimostra che questo processo, questa procedura non è ben condotta, allora c'è la volontà di entrare nel merito della questione legata all'export di armi. So the claim made was that the government was failing in its duty because it wasn't investigating the credible claims of human rights violations, international humanitarian law violations. And because it wasn't investigating these credible claims, it wasn't following a rational process.
Il punto è che si è messo in evidenza come il governo non stava verificando se i suggerimenti, le ipotesi che ci fossero delle violazioni del diritto internazionale, dei diritti umani, fossero credibili o meno. E siccome il governo non stava facendo questo percorso di controllo, a quel punto la Corte ha detto sì, c'è la possibilità che il governo non si stia comportando in una maniera razionale. Now the case was the government won their case in the High Court. That was then appealed to the Court of Appeal, and in the Court of Appeal, the government lost. They were found to have acted irrationally and therefore unlawfully. All'inizio, nella alta corte, il governo aveva vinto il caso, questo caso è stato appellato, c'è stato un ricorso e presso la corte di appello il governo ha perso il caso perché i giudici hanno evidenziato come, siccome non stava facendo quel percorso di controllo, il governo non si stava muovendo in maniera razionale. So, a great day, a victory, surely. Well, sadly, it was a little more complicated than that. Quindi uno potrebbe dire, bello, vittoria, grandissimo giorno, siamo contenti, purtroppo però, tristemente, la situazione è un pochino più complicata. Because the case was won, but the judgment was lost. And by that, I mean, what did the government then, now that the government has lost, what does the government then have to do? In un certo senso il caso è stato vinto, ma il giudizio è stato perso, perché il punto è, una volta che il governo ha perso questo caso, cosa deve fare? Cosa i giudici lo obbligano a fare? The judgment was actually a negotiation between the lawyers and the court. The decision was taken, the decision was taken that the government would stop issuing new licenses for arms exports to any of the coalition members. So remember, the case was just against Saudi Arabia, but the government said we will stop issuing new licenses to any of the coalition members. Allora, il risultato del giudizio, in realtà, della sentenza, è stato negoziato tra il governo, la corte e i legali, no, del governo. La decisione è stata quella di dire, ok, fermiamo tutte le possibili nuove licenze verso i partner della coalizione saudita. Ricordatevi che il caso era solo contro l'export all'Arabia Saudita, invece la decisione è stata su tutti i partner della coalizione. So at this stage, thinking, wow, that's fantastic. But what the court also decided was that any existing licenses for exports that had not yet been made would be allowed to continue. E uno dice, wow, bellissimo, siamo riusciti a ottenere un grande risultato, però la Corte, il problema è che ha riconosciuto il fatto che le licenze già autorizzate, già esistenti, potessero continuare ad essere utilizzate per esportare armi. And the UK has a system of open licenses which allow for repeated deliveries with no maximum value or maximum quantity. And these open licenses allowed unrestrained exports of aircraft parts, bombs and missiles to Saudi Arabia, to UAE, to continue over the next year, during which the UK reviewed its export license process. La Gran Bretagna ha un sistema di licenze aperte, cioè non dà un'autorizzazione per un numero finito e determinato di materiali, ma fondamentalmente per il materiale stesso, e poi non c'è un valore massimo o una quantità massima che si può esportare. Quindi questo ha permesso di continuare a mandare aerei, parti d'aereo, bombe, missili all'Arabia Saudita, agli Emirati Arabi e alle altre parti della coalizione, almeno per un anno, fino a che non c'è stata una revisione del processo di licenza. And then so those exports continued. A year later, the government said, we've reviewed our process, we've improved our process to take account of what the court requires. We've looked at all those licenses again, and it's all good, no problem, we can continue. E quello che ha fatto il governo è dire, ok, dopo un anno abbiamo deciso di valutare ancora le licenze, quello che ci ha detto la Corte, cioè siamo stati lì a verificare che ci fossero problemi e secondo noi non ci sono, dice il governo, quindi per noi vanno bene, le licenze possono continuare. And so another case has been launched against the government. That's so far gone through the High Court, and in this case the government won.
C'è stato poi un altro caso che è arrivato fino all'Alta Corte e anche in questo caso il governo ha vinto. That's very recent, and we're kind of still working through the what was included in the what was involved in the judgment. But it does seem a bit strange in that, and I might be misreading this, so I think we need to spend a bit more time looking at it. But it seems to claim that if the JIAT, the Joint Incident Assessment Team, which is Saudi Arabian run, if they don't make an assessment of a potential violation, then it is not really for the UK government to consider that there might be the possibility of a violation of international law. So if the JIAT doesn't say there's a problem, there isn't a problem. La cosa strana, e anche se dobbiamo ancora valutarla bene perché il caso è veramente recente sulla decisione, è che sembra derivare da questa decisione che se questo ufficio saudita che valuta gli incidenti possibili nell'utilizzo degli armamenti dice che non ci sono possibili violazioni della legge internazionale sui diritti umani, quindi non ci sono e non è diciamo in carico alla Gran Bretagna di deciderlo, cioè fondamentalmente si lascia decidere a chi riceve le armi se useranno bene o male quelle armi. So CAT, Campaign Against Arms Trade, that launched the case, they are now looking at the possibility of appeal, but I don't think a final decision has been made on that yet. Chi ha fatto questo caso sono gli amici del CAT, della campagna contro il commercio di armi, che fa parte anche con Rete Disarmo della rete europea contro il commercio di armi. Stanno ancora decidendo se fare appello su questa decisione nell'Alta Corte. So that's the UK case, and just before I hand over to Sanjana to talk through the actual website, to look at the website, just a couple of maybe three last points. So that sorry, Francesco. Prima di passare a vedere come funziona il website, lo farà Sanjana più avanti, 3 punti finali di queste considerazioni. The legal route can take a long time. It's not necessarily an easy, quick fix. In most jurisdictions, it can be a very slow process. So that's something to think about. I'll give you an example of a US case, very briefly, which is challenging the export of planes to UAE. That claim was filed in 2020. We're still awaiting a decision on whether the case can actually go ahead. Prima di tutto il percorso legale, le azioni legali non sono veloci, sono lunghe, bisogna considerare questo aspetto, non è un modo facile e rapido di chiudere la questione. Per esempio, in un caso portato avanti negli Stati Uniti contro l'invio di aerei verso gli Emirati Arabi, questo caso è stato iniziato nel 2020 e non c'è ancora una decisione se avrà senso o potrà essere portato davanti a una corte. Second point. The makeup of the judges can be very important. So I was in the court for the initial CAT case in the UK, in the High Court, then in the Court of Appeal. E anche come è fatta la corte, come è composta la corte è fondamentale. Lui per esempio era presente sia nell'Alta Corte che nella Corte d'Appello per il caso della Gran Bretagna portato avanti da CAT, quello di cui abbiamo parlato prima. In the High Court, within maybe half an hour, I just thought we got no chance. The judge felt extremely hostile to to CAT's legal team. E la sensazione in neanche mezz'ora è stata quella di nessuna possibilità di vincere il caso, perché il giudice era veramente molto ostile verso i legali dell'organizzazione della società civile. And so it proved. The decision found against CAT, but also the judge's, 60-page judgment was very harsh. Ed è andata così. Non solo c'è stata una decisione contraria al caso, ma in 60 pagine il giudice ha dato una valutazione molto dura del caso stesso. But then in the Court of Appeal, within probably about an hour, I was starting to think, maybe we've got a chance here. And so it proved. Invece nella Corte di Appello, come poi è successo, dopo circa un'oretta era diventato chiaro che forse ci sarebbe stata una possibilità. Quindi conta molto anche la predisposizione dei giudici. And the last point,
And this comes back to something Francesco said about in Italy, doing the political work, doing the advocacy work, as well as the legal work. It's worth reflecting that a lot of EU states have put in place, or during the Yemen war, put in place restrictive export policies for arms to Saudi Arabia and UAE. And that happened over a process of time. And we can't say for sure, but I like to think that all this legal work that was going on is probably part of that decision-making process. L'altro punto era una cosa che avevo già sottolineato io prima nel mio intervento: insieme alle azioni legali ci sono state tutta una serie di azioni di pressione politica, e va detto che molti paesi dell'Unione Europea durante tutto questo conflitto hanno messo in pista delle procedure restrittive rispetto all'export di armi. Non c'è la prova diretta, ma Roy pensa che il fatto che ci siano state queste azioni legali abbia favorito questo, and so do I, so I think the same as you. Okay. All right. Well, thank you very much for your attention. I'm going to pass over to Sanjana now to look at the website and a little more website focused. Passiamo quindi parola a Sanjana Parasha, sempre di Arms Unit di Saferworld, che adesso ci mostrerà come funziona lo strumento. Finora abbiamo parlato del tema, della questione, ma siamo qui anche a presentare uno strumento che aiuta le campagne internazionali proprio a lavorare su questo tema. Okay, so as Roy said, given everything that was going on with the situation in Yemen and the trend of cases relating to arms exports in the context of Yemen, Saferworld's ARM team found great value in building an accessible and live repository of information relating to these issues and developments. Yeah, the connection is a bit less clear now. I don't know if because you know, let's check while I translate. Sorry. Appunto, quello che sta sottolineando è che, considerando tutto quello che era successo sui casi, sulle situazioni legate alle azioni legali per la guerra in Yemen, il team sugli armamenti di Saferworld ha pensato ci fosse un grande valore nel costruire un luogo accessibile di informazioni aggiornato riguardanti tutti questi casi. So the genesis of the website was actually a meeting with Valentina Azarova, who is now part of the Emergent Justice Collective, and Oxfam in London. La genesi di questo sito è stata un incontro avuto da Valentina Azarova, che ora è parte dell'Emergent Justice Collective, e Oxfam a Londra nel 2019. So this meeting brought together a number of lawyers and activists that were involved in these cases, and the meeting showcased the value of being able to share information across jurisdictions and also learn from these developments and each other. Questo incontro ha fatto in modo di far incontrare tanti avvocati, attivisti che erano coinvolti nei vari casi, e ha fatto capire quale fosse il valore di condividere informazioni tra diverse giurisdizioni e imparare ciascuno dall'altro. So then the Arms Trade Litigation Monitor was created to compile and track these cases surrounding authorized international arms transfers, as well as provide commentary and analysis on these issues. Quindi l'Arms Trade Litigation Monitor, questo sito, è stato creato per raccogliere, ma poi tenere traccia di tutti i casi che riguardassero i trasferimenti internazionali di armi, e anche fare in modo di fornire dei commenti, delle analisi su questa situazione. And more importantly, the site serves as quite a useful tool to facilitate the exchange of knowledge and information about how the law can be used to challenge bad practices among a wide range of groups. E ancora più importante è il fatto che il sito serve come uno strumento per facilitare lo scambio di conoscenza su come la legge possa essere utilizzata, l'azione legale, per andare contro a pratiche sbagliate fatto da dai vari gruppi. So on one hand, these groups include those from the legal community that are involved in cases or seeking to launch a case. Da un lato questi gruppi includono quelli che nell'ambito della comunità legale vogliono essere coinvolti in questi casi o stanno pensando di farne partire alcuni.
Can I just for a second? Can we maybe bring that up? I can't see it on my screen here, Francesco. Could we maybe bring the site up so people can see it? Of course, this is the website. Yeah. Perfect. Yeah. So it also includes those that are engaged in related advocacy work, broad segments of civil society, academics, and who also say that it's quite useful for their students, and generally these groups to use the information provided for their own work. Però questa cosa è importante anche per chi è coinvolto nelle azioni di advocacy, quindi la società civile, anche persone dell'accademia, e possiamo dire che è anche molto utile per gli studenti che possono utilizzare queste informazioni per il loro lavoro. And it also includes those who engage in monitoring and enforcement of regulation, such as parliamentarians and oversight authorities, as well as groups such as government officials, export licensing authorities, and the arms industry. E infine quelli che sono coinvolti nelle regolazioni e nel monitoraggio di queste regolazioni, per esempio come i parlamentari, le autorità di controllo, ma anche i diplomatici dei governi, le autorità sull'export di armi e la stessa industria degli armamenti. And overall, we see this as helping to promote the development of best practices that are geared towards better policies and regulations around international arms trade. E vediamo questo come una maniera di promuovere lo sviluppo delle migliori pratiche che possono davvero portare a politiche migliorative e in generale a una migliore regolazione internazionale del commercio di armi. So the website overall aims to support the efforts to ensure that victims of international arms export receive justice through various means, such as inspiring further legal action against those violating the ATT, EU common position, national laws, or otherwise international human rights and humanitarian law through arms exports. Però il sito è importante anche per sostenere gli sforzi delle vittime delle export internazionali di armi per poter poi ricevere giustizia. È una cosa che per esempio anche nel caso italiano è stata molto importante in vari formi, per esempio ispirando altre azioni legali contro coloro che violano il trattato internazionale, la posizione comune UE, le leggi nazionali o anche altri tipi di norme previste dal diritto internazionale umanitario. And as well as supporting those that are seeking to engage in such legal action, as well as generally advocacy efforts and strategies through information sharing and network building. E sostenere coloro che vogliono lavorare su questo tipo di azioni e anche che portano avanti sforzi di advocacy, strategie di informazione aperta per fermare questa situazione. And lastly, it also aims to put pressure on governments, licensing officials, and the arms industry to comply with arms export regulation by drawing public attention to these issues and highlighting the potential consequences of non-compliance. E ovviamente un punto importante è anche quello di mettere pressioni sui governi, sui diplomatici che danno le autorizzazioni, sull'industria delle armi, per fare in modo che siano in linea con le regolazioni previste dalle norme internazionali sull'export di armi, come portando attenzione pubblica a queste situazioni, a questi casi e evidenziando potenziali conseguenze che loro hanno se non sono in compliance, cioè se non aderiscono a quelle che sono le norme. And so to this effect, the website can be used in various different ways. And I won't take you through all the elements of the website. I'll just show you some of the key facets of it. Il sito può usare davvero in tanti modi, però non vi spiegherà Sanjana tutte le possibilità che voi avete sul sito, ma farà in modo di evidenziare quelle che sono le principali. So firstly, you can use the site to follow cases, and this can be across jurisdictions. Just waiting for the page to load. Yeah. This can be across different jurisdictions, so such as in France, Belgium, Italy, for example. Allora, per prima cosa si può usare il sito per seguire tutti i casi e si possono vedere tutti i casi anche in diverse giurisdizioni. In questo caso abbiamo citato la Francia, il Belgio, l'Italia. Tutti sono a disposizione.
And with the example of Italy, you can then also use it to follow cases individually if you scroll down, and that gives you a more detailed overview of the individual cases launched in the specific jurisdiction. E ovviamente si può andare nel dettaglio, cliccando si va a vedere tutto quello che è stato prodotto e tutta la situazione relativa al caso specifico. In addition to that, you can stay informed on the latest updates for each of these cases through timelines, latest developments, as well as signing up to the newsletter, which will send you updates regularly directly to your inbox. E ovviamente si può andare a vedere tutto quello che è successo, la timeline, cioè la cronologia del caso e tutte le informazioni, ma anche eventualmente iscriversi a una newsletter che ti tiene informato su quanto sta succedendo. And as we mentioned earlier, we are also looking to expand the website to include some other related cases, though at this stage we don't have those examples yet, such as Mexico's recent lawsuit in the US against domestic gun manufacturers. L'idea è di allargare anche ad altri casi che possono essere non legati solo alla questione dello Yemen, viene citato il caso del Messico, però è una cosa che succederà più avanti. And then beyond the top line of the case overviews and the case analysis, you can also go into detail, finding opinion pieces, articles, analyses for each of these different cases and jurisdictions that provide you with a more in-depth understanding of these issues. Scendendo dalla parte superiore del sito invece si possono trovare articoli, analisi che possono favorire la conoscenza più approfondita del caso in questione. And one other key aspect of the site is the fact that we provide the contact information of the claimants, generally those that are involved in the cases or related to it, which relates to a key aim of our aspect to facilitate the exchange of knowledge and information. It allows you to reach out to gain information to support your own work or even support them on their work where relevant. Un altro aspetto importante è che nel sito si danno le informazioni non solo in generale, ma anche dando l'indicazione di chi è coinvolto nel caso, chi lo sta portando avanti, e questo permette a chiunque poi di chiedere ulteriori informazioni con un contatto diretto o addirittura sostenere il lavoro dell'organizzazione che sta portando avanti l'azione legale. And one of the more interesting aspects of the site is specifically the themes section, which was identified based on some of the cross-cutting issues and challenges faced by legal representatives across jurisdictions. Un altro aspetto interessante è che nel sito c'è una sezione di tematiche che sono state identificate sulla base di quelle che sono le sfide maggiori e più evidenti che sono state sperimentate nei vari casi legali in varie giurisdizioni. And in the interest of time, I won't go into detail, but just a top overview of these themes. Transparency focuses on the access to information, which is vital for claimants to even just initiate a legal challenge. And this has been a key issue across, UK, France, Belgium, and others. Per esempio, senza andare troppo nel dettaglio, alcune di queste tematiche, quella della trasparenza, cioè quale accesso delle informazioni deve essere garantito, deve essere cruciale affinché si possa iniziare un'azione legale. Questo, per esempio, è stato un problema molto molto grave in Francia, Gran Bretagna e Belgio. In Italy, it was possible to overcome this challenge of transparency by taking the route of criminal proceedings, which allowed claimants to access information that was previously unknown. Il caso italiano è stato particolare in questo senso perché si è scelto proprio di passare attraverso una strada di azione penale, non amministrativa, e questo ha permesso a chi ha portato avanti il caso, cioè a noi, di ottenere accesso a informazioni che prima erano sconosciute. Then we have standing, which covers the issue of who's entitled to bring a case to court. And in some cases, claimants need to be directly affected by licensing decisions. So this can be problematic because, for example, Yemeni nationals whose family members were killed or who were directly injured can be directly affected. But NGOs in countries where exports come from, such as Germany, are not affected. And so this has been one of the significant barriers to bringing cases in places such as Germany.
L'altro punto è lo standing, cioè chi è titolato a poter portare il caso nelle corti, perché in alcune situazioni, in alcune giurisdizioni è direttamente chi ha subito un attacco che può portare avanti il caso, e questo può creare sicuramente una situazione problematica, una situazione grigia, perché non è così chiaro nella giurisdizione internazionale sull'export di armi chi sia diciamo chi abbia subito, che sia vittima e sotto quale giurisdizione. Per esempio le persone in Yemen che hanno avuto membri familiari uccisi ovviamente sono direttamente vittime, però una ONG, un'associazione in uno stato che non ha subito l'attacco non è direttamente diciamo una vittima, e questo per esempio è stato un problema in Germania per portare avanti i casi. Remedy describes what happens when you win in court, which, as Roy mentioned in the examples of UK and Belgium, have not always been the most positive. I rimedi, cioè quello che è, diciamo, la decisione finale, dovrebbe descrivere quello che succede quando tu vinci il caso davanti al tribunale. Purtroppo non è stato sempre positivo, e abbiamo fatto prima l'esempio anche del Belgio. Applicability refers to whether domestic judges have the authority to review if arms export decisions conform with the ATT, and also similar legal barriers were experienced in invoking the EU common position. C'è il tema dell'applicabilità, cioè se i giudici nazionali possono avere l'autorità di andare a verificare l'applicazione di norme che sono internazionali e che riguardano anche appunto il trattato internazionale sul commercio di armi, o hanno una simile barriera legale, per esempio quando si invoca la posizione comune dell'Unione Europea sull'export di armi. And lastly, justiciability is whether or not court has the competence to be involved in the case, which has been difficult in some jurisdictions, such as in France, where they deemed it just a governmental act that's outside their purview. E infine la giustiziabilità, così mi sento di tradurlo, non so se un termine legale italiano preciso ci sia, ma il tema è se la Corte, se il Tribunale abbia o no la competenza per essere coinvolta in questo caso. Cioè c'è un'applicabilità del caso in un paese, ma la Corte dice io non sono il luogo in cui questa cosa si è fatta. Per esempio questo può diventare difficile in alcune giurisdizioni perché per esempio in Francia la Corte ha detto che non era possibile applicare un giudizio in quanto vedeva la questione come un atto politico fuori dal loro scopo. So during the event that launched the ATLM in Brussels, conversations surrounding these issues actually led to a discussion on how to use the law in new and creative ways. For example, using environmental law to gain access to information about hazardous shipments. Ed è stato interessante che durante l'evento a Bruxelles che ha lanciato questo sito, la conversazione che ne è nata ha portato a interessanti discussioni su come poter utilizzare la legge e le azioni legali in una nuova modalità più creativa anche. Per esempio usando norme ambientali per poter avere accesso a informazioni quando il trasporto di armi era considerato un trasporto pericoloso. And this dialogue, in fact, reinforced the need for the ATLM as it highlighted the value of these sorts of spaces to support and develop strategies aimed at holding governments accountable. E questo dialogo ci ha confermato e ha rafforzato il fatto che ci fosse una necessità di sviluppare questo sito, gli Arms Trade Litigation Monitor, perché ha sottolineato il valore di spazi di dialogo legati al trasferimento di armi per sostenere le strategie che puntano a fare in modo che i governi siano tenuti responsabili di quello che decidono. And just if we have the time, I would, on this note of inspiring dialogue, bring a question to Francesco about if you can explain how the issue of justiciability was applied in the case of Italy through the court decision. Quindi qui quello che sta facendo è ripassare la palla a me come con una domanda dicendo sul tema della competenza della Corte, cos'è stato e cos'è successo in Italia.
So to answer you, I think they have to bring back what I was saying before. We decided the criminal route. So in the Italian framework, it's something that the prosecutor must do to ensure that this news about a possible crime is real or not. And these kind of things prevent the judge to say that is not my business to do that. Of course, the prosecutor can say that this news about the possible crime is real or not, but it's only in the merit. It's a form of content. It's not the justiciability clause. I think this not applies in the Italian case. I will translate shortly. Nel nostro caso, avendo scelto l'azione penale, che in Italia appunto ha una obbligatorietà, non si poneva il caso se il procuratore e poi il GIP dovesse o no essere il luogo giusto, perché qualsiasi notizia criminis, qualsiasi possibile notizia di reato deve essere tenuta in considerazione. Quindi si va direttamente nel merito, se effettivamente ci sia stata o meno. E questo è una maniera sicuramente per superare il problema. This is a way to, in some way, circumvent this kind of problem, but I don't know if it's applicable to all jurisdictions. Thank you. I think that there is some problem in your connection, because I see you kind of blurry and with some buffering issues. It was better before, but I don't know if Roy and Sanjana, you want to give some final address to our audience, and of course, it's important for everybody to check the websites and use it as a tool, which is the main purpose also of this webinar, to explain what this tool is and to suggest people to really visit it. Yeah, I think I'd not much more to say. I think, Francesco, apart from thanks for this opportunity to share with people this information about some of the cases, about the website, and just to reinforce what Francesco said, I really would urge you to have a look at it, and also to click on to receive updates in the newsletter, so that because this is a live site, it will there's a lot going on. It's like I said, it can be slow progress, but progress is happening, and there is information is still coming down that pipe over time. So please do use the site. Please sign up for information as it comes through. And thanks very much for your attention. Il punto è, Roy ringrazia e sottolinea la necessità di andare sul sito di cui trovate l'indirizzo web in sovraimpressione, e lo trovate anche nei commenti, non solo per vedere cosa succede nei casi, ma anche iscriversi alla newsletter, perché l'idea è non di un sito statico, ma di un qualcosa che si aggiorna e quindi può portare sempre nuove informazioni. So really thank you not only for this time that you spent with us this afternoon, and everybody can see the webinar later on our Facebook page, YouTube page, and on Twitter, but specifically for all the work you have done to establish the website and to coordinate the efforts all over Europe, because the work you're doing in convening the BG's meeting and the meeting between the NGOs and the COARM is quite valuable. Li ho ringraziati non solo per il lavoro di aver creato questo sito, ma anche perché Saferworld fa un lavoro di coordinamento di tutte le organizzazioni della società civile europea su queste tematiche, organizza incontri, fra pochi giorni saremo tutti a Bruxelles, proprio ad avere un confronto con i diplomatici che decidono sull'export di armi, e quindi questo è veramente importante. So thank you again, Sanjana. Thank you again, Roy, and see you soon. And hopefully we will bring more updates on the website on the positive side. Thank you.